Questa è della sabbia e ora facciamo delle forne Facciamo una macchina Questa è una macchina di sabbia Trasformiamola in un gioco Ci siamo riusciti Questo è un cane fatto di sabbia Sì, un peluche Come è tenero Facciamo una aerea Facciamo una macchina Trasformiamo in un giocattolo E vogliamo Facciamo un granchio con la sabbia E ora il nostro granchio di sabbia diventa Gonfiabile E' scappato Facciamo una barca Facciamo un granchio di sabbia Questa è una barca di sabbia La trasformiamo In un giocattolo In un giocattolo Facciamo un granchio di sabbia Facciamo un fiore Facciamo un granchio di sabbia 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 Facciamo un granchio di sabbia